Vai, 80, destra 5,50, destra 4 meno lunga, per al ponte destra 2 più, centa a vista, a rail, sinistra 6, in destra 6, 50, destra 4, per sinistra 3, per destra 3, 30, sinistra 3 lunga, per destra 3 sul ponte, 50, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 4 più, 30, sinistra 4 meno, 30, destra 5, 50, alla casa stacca sinistra 2, 30, indosso destra 5, 30, sinistra 5, stacca in destra 2, in 2, 50, sinistra 5 lunga, 100, a rail, sinistra 5, 50, stacca destra 2, in sinistra 6, 70, a rail, sinistra 4 più, centa a vista, al muro, destra 3, in sinistra 3, 50, a rail, sinistra 3 più, sinistra 3 più, 70, destra 2 in 2, 50, destra 5, in sinistra 5, in sinistra 3 più, per destra 4, per sinistra 3 più, lunga lunga vai, 20, destra 3 più, 50, a rail, sinistra 3, 70, a rail, stacca sinistra 2, per destra 2, 30, destra 5, 50, destra 4, per sinistra 4, sconnesso, 50, destra 4, 70, a vista, indosso, destra 5, per sinistra 3 più, stai dentro, 50, destra 6, 50, a rail, sinistra 4, per destra 4, 50, a rail, sinistra 5, sconnesso, destra 4, stai a destra, 50, allo specchio, sinistra 2 più, stai a destra, 100, a rail, sinistra 6, 30, sinistra 3, per destra 3, lunga, 20, sinistra 2 più, 30, tornante sinistra, destra 4, 30, sinistra 5, allo specchio, stacca, destra 3 più, sconnesso, a pista, destra 4, più lunga, 50, sinistra 5, alla pietra, sinistra 3 più, per destra 4, 50, destra 6, in sinistra 6, 100, 4, 50, ancora sinistra 4, per destra 4, 30, destra 4, 30, sinistra 3 più, 30, alla cassa, destra 3 più, 50, destra 5, 100, a vista, al muro, sconnesso, sinistra 3 più, per destra 4, per sinistra 4, 50, al bombolone, stacca, tornante destro, 30, sinistra 6, 50, al muro, destra 4 più, 50, sinistra 5, stacca, in sinistra 3 più, 30, sinistra 3, 30, intornante sinistro, destra 3 più, in 2, destra 5, 50, sinistra 5, in sinistra 5, 100, stacca, destra 3, in sinistra 3, 30, sinistra 2 più, lunga, in bivio, destra 6, stai a destra, 50, destra 4, 30, destra 3 più, stacca, in sinistra 2, sinistra 4, stacca, in sinistra 1, sinistra 2, per destra 6, 50, destra 4, per sinistra 4, 70, a vista, al muro, destra 5, 50, destra 4, in sinistra 4, 50, a rail, destra 3 più, lunga, vai, per sinistra 6, 100,